Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Buon appetito ragazzi! Buon appetito, ragazzi! Caroso! Facciam da tappo! Lo sai che noi ti fanno da tappo! Ma c'è nella strada, tra il fuoco! Andiamo? Perché noi andiamo più veloci? Vai! Impressione! Sì Siamo tutti spezzoni Guarda, guarda Guarda Leo, vieni giù, dai È più facile a te Che frega che non c'hai il casco Vabbè ma Tu stai fuori scelto Va va Il che era armato Il che era armato Vabbè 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 Vabbè